Ciao ragazzi, in questo video troverete tante clip registrate in diversi giorni, mesi, anni. No ok, forse anni no, buona visione. PS iscriviti o avrai un bel fermo amministrativo. E' un bel attico alla polizia, glielo diciamo che c'ha la freccia attiva, ha la freccia attiva, ora sono amico degli sbirri. E' mambo, mambo italiano. Sì, l'ho zerto. E' mambo, dobbiamo andare noi però. Sì, e' mambo bloccato tu però. Sei un po' fesso. Guarda il disegno. Avevo visto che c'era la polizia qua davanti, infatti. Salve. Carini e coccolosi ragazzi, carini e coccolosi. Oh, stiamo a passo duomo, cioè, che cazzo se ne frega, lo fanno loro. Vabbè, hanno girato tanto, ma sì, siamo a Bari. Ma forse io non ci avrebbero fermato, non saranno mai arrivati già. Guarda, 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 guarda. Lo recuperiamo eh, non è che... Non lo posso fare. Ho detto a un poliziotto che aveva le frecce accese. Con il coraggio l'hai detto. Oh, che cazzo è volato là. Polistirole norma. Ma li prendiamo dall'altro lato. Orario. Oh, che c'è brava. Eh? Ti ho visto che è bello. Oh, che cazzo è bello se vuole. Perché noi stavamo porticando a un certo punto che vuole un po' di più. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh Così, guarda questo come accade pure Mi viene d'olso Ragazzi che ansietta Cambiato le gomme Oh no c'è già lo sporco C'è tutta la cera sopra È la prima volta che le cambio quindi non so come ci si comporta Adesso di essere pienissimo C'è le vecchie gomme che avevo erano quadrate Queste sono letteralmente tonde No, piove, io la moto lavata Nooo Quello che faccio, Alexa, oggi piove? No, ma invece si, va Sfaccolo, va No, buono Gomme nuove, con pioggia Mi fai moto pulita No, buono No, no No, no Le sapone a terra Mi scivolo dal piede in una maniera assurda Non oso immaginare le gomme Cazzo Ciao Grazie Ah, una selfie Eh? Una selfie Va bene Se vuoi seguimi su YouTube No, non parlare di Elena Poco poco In inglese Eh? Tu puoi seguimi su YouTube Sì Questo è il mio nome Sì Perfetto Grazie a tutti Vai Ah sì sì, il benzinaio che si fa la foto con me Grazie Stai andando a scuola? Sì Stai andando a fare un'esame dell'università invece Ciao Prima al fesso mi sono messo i calzini corti Ho le caviglie scoperte Fa freddo Sì Voi credete che vedete il bel tempo? Fa caldo No Appena ha smesso di piovere Però noi siamo dei motociclisti semplici Si esce il sole, si esce Appena ha fatto il diluvio universale Sole, si esce Basta usciamo Sole, molto via Non penso proprio Voi inverno Va bene Vorrei se la mette a cappello Vabbè Le wheelie Stamattina mi sono beccato una pioggia Eh ho notato Stamattina lo sento passare dalla taglia in sera Cannone Nel mentre stava diluviando Vabbè Ho cambiato frecce alla moto Cioè hai messo il Le nuove frecce Te provo frecce oppure hai messo il Le nuove frecce Le nuove frecce Tutto Le nuove frecce Ma non ho capito fa lo stesso No No Ora sono più lente Vabbè niente Riprendi No no In quella direzione Ok Ok turn Si Ok basta Ho fatto Ho fatto Ho fatto Grazie al carattino Si si infatti si Ok Come l'altro giorno Come finale Questa volta come transizione Vedi questo cavo Vedi questo cavo E la ricarica SP connect Esatto Vedi Io attivo la moto Vedi SP connect Link in descrizione Nei prossimi due video Rega Non sa c'è giù Ah ma si è messo la 360 la Si Te la dovevi mettere dritta Noo dritta nel senso A pisello Proprio Perchè ogni volta devi stare a lucidarla Guarda che cacata gialla sta E' una psicopatia Giuseppe Ma ho preso una roccia sul ginocchio Bruttissimo Immagino se ne è avuto la moto A me lo si rimane Eeeh A wow Di grattarvi conico Perchè Ah comunque guardate Ma che sufficiente Pazzito Pazzito Ciao amore mio Se vai in aeroporto ti suona il metal detector Al posto non l'ha fatto perchè è titano Ah ok Tu mi ha messo delle placchette piccole Provo Dici guarda Ce l'ho nella gamba Ahahah E' uscita la valvola E' uscita la valvola Andiamo Ma hai messo il bbfiller Ma fai schifo Dissi iscrivetevi dal suo canale Oh No fammelo sentire questa E' uscita la vena L'ho detto Lo seguo Ma no Non lo seguo E' uscita la vena Ma non in giorni Grande grande dai stavamo andando tranquilli se ne sono partiti loro pure io devo fare benzina mi è arrivato un colpo di vento negli occhi mi si è spenta la nota mentre stavo accelerando meccanico mi si gira la chiave su 8 qualità Yamaha suoniscono mi sono suoniscono suoniscono mi sono ma suoniscono il il I guess the car is on each